tutti everyone, benvenuti in questo nuovissimo video. Boom, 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 boom. Allora, in questo video vi farò vedere il risultato dello slime. Prima cosa che ho migliorato è che è diventato morbidissimo e allungabile, però perde ancora un po' di perline perché questo video l'ho fatto subito dopo che ho fatto quello di come migliorare la slime. Vabbè, sono pazza, una volta ne ho pubblicato 6 a giorno tutti di seguito. Comunque non scoppietta moltissimo, quindi quello non è migliorato tantissimo. Comunque adesso ve lo farò vedere, ragazzi. Ok, eccolo qui. Non è diventato più grande, però vabbè, è bellissimo, è molto più morbido grazie alla nostra crema. Grazie crema. Tipo lei segue su YouTube e tipo grazie crema, saluto la crema. Guardate ragazzi, è diventato più elastico. Prima si spezza ancora, vabbè. Dai, però non scoppiettati. Avete sentito? Un pochino ancora scoppietta, meno male. Ok. Questo qui è il nostro risultato. Boom, bam, bam. Cioè, potevo farvelo vedere anche nel video il risultato, ma no, devo fare anche un altro video. Guardate, si è spezzato in due. No, magari se fosse davvero così grande. Ok, questo slime. Ma perché non sei diventato più grande con quella cavolo di crema? Un pizzico è diventato più grande, ma guardate. Pochissimo. Stanno... tutte le perline. Cioè, se faccio così volano tutte. E allunghiamo questo slime. Si allunga tantissimo, poi si spezza. No, non deve volare. Ok ragazzi, questo video è venuto. Spero che il risultato del mio slime vi sia piaciuto e spero che vi sia funzionato. E niente, noi ci vediamo al prossimissimo video. Io intanto salto la corda con questa cosa, ma ci provo. Ok, no, ciao a tutti.